Buongiorno dal telegiornale del quotidiano La Nazione Siciliana, le notizie della Sicilia in 3 minuti. Risultati rafforzano speranze del centrodestra siciliano. Concluso ieri il primo turno delle elezioni nelle regioni a statuto ordinario e il risultato fa ben sperare il centrodestra in Sicilia, che andrà invece al voto il 28 e il 29 maggio. Sono andate al centrodestra 4 città capoluoghi di provincia, Sondrio, Treviso, Latina e Imperia, e a Pisa pare che il risultato non sia stato centrato per una manciata di voti contro 2 sole città al centro-sinistra, Brescia e Teramo. Negli altri 7 capoluoghi al voto si andrà al ballottaggio. Da segnalare il risultato quasi nullo delle liste dei candidati dei 5 Stelle. La Sicilia avrà un senatore in meno, la Lombardia uno in più. Alle prossime elezioni politiche la Sicilia avrà un senatore in meno a vantaggio della Lombardia a causa della diminuzione dei residenti accertata dal censimento 2021, sulla base del quale si determinano il numero di eletti per circoscrizione. Lo spopolamento determina anche la perdita alla Camera dei Deputati di un seggio per la Sardegna, l'Abruzzo, la Calabria, la Puglia e la circoscrizione Campania 2, in favore di Lombardia 1, ben 2 deputati in più, Lombardia 3, Lazio 1 e Lazio 2. I calcoli sulla base del censimento sono stati effettuati dagli uffici di Camera e Senato. Camera e Commercio, CGA ferma di nuovo la Camera del Sud-Est. Il CGA, in attesa del pronunciamento della Corte Costituzionale, ha ribadito la validità del decreto del Ministero dello Sviluppo Economico che nominava i 2 commissari delle istituende Camere di Commercio di Catania e Camere di Commercio di Siracusa, Ragusa, Caltanissetta, Agrigento e Trapani. Con questa decisione di fatto viene bloccato il tentativo di riesumare la Camera di Commercio del Sud-Est e la verosimile intenzione di procedere all'elezione degli organismi mettendo tutti dinanzi al fatto compiuto. Condannato Tutino, ex medico personale di Crocetta. Il Tribunale di Palermo ha condannato per truffa, peculato e falso l'ex primario di Villa Sofia, Matteo Tutino, a 7 anni di carcere e a 5 anni di interdizione dei pubblici uffici. Con lui condannato a 4 anni il manager Giacomo Sampieri. L'accusa per Tutino è di aver effettuato interventi estetici nella struttura pubblica facendoli passare per sanitari e facendoli quindi pagare al servizio pubblico. Tutino era il medico personale di Crocetta ed era considerato fare parte del suo cosiddetto cerchio magico. Tassa rifiuti, ben 5 siciliane tra le 10 città più care. Tra le 10 città italiane con la tassa rifiuti più cara, 8 sono al sud e ben 5 in Sicilia, Messina, Catania, Siracusa, Agrigento e Trapani, e il servizio spesso lascia a desiderare. Lo si apprende da uno studio della UIL su tutti i 107 capoluoghi di provincia italiani. A Messina si pagano 476 euro in media famiglia, a Catania 475, a Siracusa 472, ad Agrigento 471 e a Trapani 457. Beni culturali recuperati oltre 1000 reperti nel 2022. I carabinieri del Nucleo Tutela Patrimonio Culturale di Palermo hanno recuperato in Sicilia nel corso del 2022 ben 1157 reperti di interesse storico, 50 persone sono state denunciate, 2 arrestate e oltre 450 controlli preventivi sono stati eseguiti. Sono questi i numeri importanti dell'attività del Nucleo di Palermo e della sezione staccata di Siracusa contro il traffico illecito di beni archeologici e i furti di beni culturali in Sicilia. Oggi è tutto per l'informazione della Nazione Siciliana notizie.sicilia. Il nostro sito è www.lanazionesiciliana.eu.